Diciamo che il caldo non ci aiuta, ma noi proseguiamo per la nostra pratica. Ovviamente premessa fondamentale, tieni vicino una bottiglietta di acqua, anche se durante la pratica non è prettamente indicato bere, vista appunto le temperature è bene averla a portata di mano. Se durante la pratica ti senti un attimo affaticato, quindi 108 sono un po' troppi, riposa nella posizione del bambino, viva l'asana, e poi riprendi se te la senti. Ricordo che questo è un progetto che stiamo amorevolmente portando avanti, io e Monica, The Higher Self, Meditation, Yoga and Wakeness, proprio per diffondere e promuovere la conoscenza di sé. per l'affioramento di un sé superiore in una coscienza di gruppo. Quindi vi invito poi a seguirci sui nostri social, sia su Facebook che su Instagram, oltre che sulle nostre pagine, proprio perché stiamo sempre più creando questa nuova community e ci piacerebbe che tutti ne facessero parte, ovviamente. Direi che sono le 18 e un quarto, vi ricordo che dopo la mia pratica alle 19 e 30 ci sarà una meditazione collettiva con Monica su una lettura dei maestri. Possiamo iniziare in piedi, all'inizio del nostro tappetino, ci portiamo in Tadasana, alla posizione della montagna, sentiamo bene il radicamento dei piedi a terra, solleviamo la punta dei piedi, li riappoggiamo bene a terra, chiudiamo per qualche istante gli occhi e immaginiamo che un filo voglia allungare tutta la colonna verso l'alto. Rilassiamo bene le spalle, apriamo un po' il petto, iniziamo a lasciare cadere le braccia pesanti con le dita verso i piedi, ruotiamo i glutei un po' in sotto, e iniziamo a entrare in connessione con il nostro respiro. Respiro che cercheremo di mantenere sempre regolare, senza andare mai in affanno o in apnea, anche se la pratica magari sarà un po' sostenuta. Portiamo le mani all'altezza del cuore, i pollici nel centro del petto che sfiorano il petto, recliniamo un po' il capo in avanti, e suoniamo tre volte la sillaba sacra OM per iniziare questa pratica, iniziando a connetterci con la nostra vera vibrazione. Facciamo qualche respiro profondo e poi inspiriamo. OM Inspiro. OM OM Inspiro. OM OM Apriamo gli occhi, ci portiamo in Tadasana o Samastitthi. Faremo 108 saluti al sole A, della tradizione della Ashtanga Yoga. Inspiro. Inspiro. Sollevo le braccia. Unisco i palmi. Espiro. Lentamente scendo giù. Mani sotto alla ginocchia. Inspiro. Stendo la schiena. Espiro tutto giù. Un passo dopo l'altro sono nella tavola. Con o senza le ginocchia scendo completamente a terra. Inspiro. Cobra. E espiro. Adho Mukha Svanasana. Rimaniamo qualche istante nel primo cane a faccia in giù. Se vogliamo camminiamo un po' sul posto. Naturalmente se sei alle prime armi con lo yoga, appoggia le ginocchia prima di scendere per il cobra. Fai un passo dopo l'altro per entrare nella tavola. Appoggia pure le mani sotto alle ginocchia e sulle tibie. Se sei già avanzato, ovviamente puoi lasciare le mani a terra. Mentre sei in Ardha Uttanasana. Puoi fare un salto per portarti direttamente in Chaturga. E poi in Urva Mukha Svanasana. Direttamente nel cane a faccia in su. Da qui inspiro. Mi allungo indietro. E piedi alle mani. Espiro. Stendo la schiena. Ardha Uttanasana. Uttanasana scendo giù lentamente. Inspiro. Occhi aperti. Salgo. Espiro. Mani al cuore. Braccia lungo il corpo. E andiamo. Inspiro. Sollevo le braccia. Espiro. Lentamente scendo giù. Inspiro. Stendo la schiena. Espiro giù. Mani a terra. Un passo dopo l'altro. Espiro. Scendo. Inspiro. Cobra. Espiro. Adho Mukha Svanasana. Una respirazione sempre quando ci fermiamo a cane a faccia in giù. Espiro i piedi alle mani. Inspiro. Arda Uttanasana. Espiro giù. Tutto il suo lento srotolo. Inspirando. Palmi uniti. Espiro. Mani al cuore. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. Salgo. Espiro giù. Stendo la schiena. Arda Uttanasana. Espiro. Mani a terra. Un passo dopo l'altro. Tavola. Scendo con controllo. Inspiro. Cobra. Espiro. Adho Mukha Svanasana. Inspiro ed espiro. Chiedi alle mani. Espiro. Stendo la schiena. Inspiro. Espiro giù. Tutto su srotolo la colonna. Inspirando. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. E ancora. In. Es. Uttanasana. Inspiro. Stendo la schiena. Espiro. Mani a terra. Tavola. Con controllo giù. Cobra. Adho Mukha Svanasana. Un respiro completo. Piedi alle mani. Espiro. Stendo la schiena. Inspiro. E. Espiro giù. Tutto su. Inspiro. Srotolo. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. Salgo. E. Espiro giù. Arda Uttanasana. Uttanasana. Tavola. Con controllo a terra. Inspiro. Cobra. Adho Mukha Svanasana. Allungo nella schiena. Un respiro. Piedi alle mani. Espiro. Stendo la schiena. Inspiro. E. Espiro giù. Tutto su. Srotolo la colonna. Mani al cuore. Espiro. E ancora. In. Salgo. E. Espiro. Scendo. Stendo la schiena. Arda Uttanasana. Uttanasana. Mani a terra. Tavola. Con controllo giù. In. Spiro. Cobra. Adho Mukha Svanasana. Una respirazione qui. Piedi alle mani. Espiro. Stendo la schiena. Arda Uttanasana. Uttanasana giù. In. Spiro. Salgo. E. Spiro. Mani al cuore. Braccia lungo il corpo. E ancora. In. Spiro. Salgo. E. Spiro giù. Stendo la schiena. Arda Uttanasana. Spiro giù. Mani a terra. Un passo. Dopo l'altro. Con controllo. Gomiti chiusi. Salgo. Per cobra. Adho Mukha Svanasana. Un respiro qui. Spiro. Spiro piedi alle mani. Stendo la schiena. Arda Uttanasana. Uttanasana giù. Tutto su. Srotolo la colonna. E. Spiro. Mani al cuore. Stendo la schiena. Arda Uttanasana. Uttanasana. Mani a terra. Un passo. Dopo l'altro. Scendo con controllo. inspiro cobra. Adho Mukha Svanasana. Un respiro completo qui. Piedi alle mani. Espiro. In. Spiro. Allungo bene. E. Spiro giù. Tutto su. Srotolo la colonna. Inspiro. Mani al cuore. E. Spiro. E ancora. In. Spiro salvo. E. Spiro giù. Stendo la schiena. Inspiro. E. Spiro. Mani a terra. Un passo. Dopo l'altro. Con controllo giù. In. Spiro cobra. E. Spiro. Adho Mukha Svanasana. Un respiro qua. Espiro. Piedi alle mani. Stendo la schiena. Arda Uttanasana. Uttanasana giù. In. Spiro salvo. Espiro. Mani al cuore. Braccia. Lungo il corpo. E ancora. In. Salvo. E. Scendo. Stendo la schiena. Arda Uttanasana. Uttanasana giù. Mani a terra. Un passo. Dopo l'altro. Con controllo a terra. In. Spiro cobra. E. Spiro. Gane. A faccia in giù. Un respiro qua. Collo morbido. Inspiro. Ed espiro. Piedi alle mani. Stendo la schiena. Arda Uttanasana. Uttanasana giù. Tutto sul che aperti. Mento nella gola. In. Spiro. Mani al cuore. Espiro. Braccia. Lungo il corpo. E ancora. Inspiro. Salvo. E. Espiro giù. Stendo la schiena. Arda Uttanasana. Uttanasana giù. Un passo. Dopo l'altro. Scendo con controllo. In. Spiro cobra. E. Spiro cane. A faccia in giù. Inspiro. Mi allungo indietro. Espiro i piedi alle mani. Stendo la schiena. Arda Uttanasana. Uttanasana giù. Tutto sul rotolo della colonna. Inspiro. Espiro. Mani al cuore. Braccia lungo il corpo. E ancora. In. Es. Scendo. Stendo la schiena. Inspiro. Espiro giù. Un passo. Dopo l'altro. E con controllo scendo. In. Spiro cobra. E. Spiro cane. A faccia in giù. Un respiro qua. Ed espiro. Piedi alle mani. Stendo la schiena. Arda Uttanasana. Uttanasana giù. Tutto sul rotolo della colonna. Inspirando. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. E andiamo. Inspiro. Braccia su. E. Spiro giù. E. Inspiro. Stendo la schiena. Espiro. Mani a terra. Tavola. Con controllo giù. Cobra. O cane a faccia in su. Adore. Un respiro qua. Piedi alle mani. Espiro. Stendo la schiena. Inspiro. E. Spiro giù. Tutto sul rotolo della colonna. Mani al cuore. Braccia lungo il corpo. E andiamo. Come una meditazione. Inspiro salvo. In movimento. E. Spiro giù. Inspiro. Arda. E. Spiro. Uttanasana. Tavola. Con controllo a terra. Cobra. Fluido. Espiro. Adho. Mukha. Scavo bene l'addome. Un respiro. Piedi alle mani. Espiro. Stendo la schiena. Arda. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Tutto sul rotolo della colonna. In. Ed. Espiro. Mani al cuore. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. Salvo. Espiro. Con controllo. Giù. Stendo la schiena. Arda. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Un passo. Dopo l'altro. Con controllo. Scendo. In. Espiro. Cobra. Cane a faccia in giù. Espiro. Scavo bene l'ombelico. Un respiro. Piedi alle mani. Espiro. Stendo la schiena. Arda. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Tutto sul rotolo della colonna. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. E ancora. In. Espiro. Salgo. E. Espiro. Giù. Stendo la schiena. Arda. Uttanasana. Uttanasana. Mani a terra. Un passo. Dopo l'altro. Con controllo. Scendo. Cobra. Adho. Muka. Svanasana. Un respiro. Qui. Piedi alle mani. Espiro. Stendo la schiena. Arda. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Tutto sul rotolo. La colonna. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. E ancora. In. Aspiro. Salgo. E. Espiro. Scendo. Stendo la schiena. Arda. Uttanasana. Uttanasana. Mani a terra. Un passo dopo l'altro. Con controllo. Giù. Cobra. Adho. Mukha. Svanasana. Un respiro. Cuore. Espiro. I piedi alle mani. Stendo la schiena. Arda. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Tutto su. Inspiro. Espiro. Mani al cuore. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. E. Espiro. Giù. Inspiro. Stendo la schiena. E. Espiro. Giù. Un passo. E dopo l'altro. Tavola. Con controllo. Scendo. Cobra. Adho. Mukha. Svanasana. Un respiro completo qui allungo bene la schiena. Espiro. Piedi alle mani. Spiro. Stendo. Spiro. Spiro. Spiro giù. Tutto su. Srotolo la colonna. Mani al cuore. Spiro. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. E. Spiro. Giù. Stendo la schiena. Arda. Uttanasana. Uttanasana a terra. Un passo. Dopo l'altro. Con controllo. Giù. In. Spiro. Cobra. Cane. A faccia in giù. Un respiro qua. Piedi alle mani. Espiro. Stendo la schiena. E. Spiro. Giù. Tutto su. Srotolo. Inspirando. Mani al cuore. Espiro. E ancora. Inspiro. Espiro giù. Stendo la schiena. Inspiro. E. Spiro giù. Un passo. Dopo l'altro. Con controllo. Scendo. Inspiro. Cane. A faccia. In giù. Un respiro completo qui. Ed espiro i piedi alle mani. Stendo la schiena. Arda. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Tutto su. Rotolo la colonna. Inspirando. Mani al cuore. Espiro. Braccia. Lungo il corpo. Venti. Li abbiamo fatti. Inspiro. Salgo. Tutto su. Espiro. Scendo. Mani al cuore. Lascio. Lascio la mente concentrata. Arda. Uttanasana. Uttanasana. Mani a terra. Un passo. Dopo l'altro. Con controllo. Giù. Inspiro. Cobra. Adho. Mukha. Svanasana. Uttanasana. Uttanasana. Mani al cuore. Mani a terra. Passo dopo l'altro. Con controllo. Scendo. Inspiro. Cobra. Adho. Mukha. Svanasana. Un respiro. Completo qui. Ed espiro i piedi alle mani. Stendo la schiena. Arda. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Tutto su lento. Srotolo la colonna. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. Espiro. Scavo bene l'addome. Stendo la schiena. Arda. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Salto. Passo. Scendo. Chaturanga. Dandasana. Se voglio. Urva. Mukha. Adho. Mukha. Svanasana. Un respiro. Completo qui. Inspiro. Ed espiro. Passo. Salto in avanti. Stendo la schiena. Arda. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Tutto sul rotolo la colonna. Inspiro. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. Espiro giù. Stendo la schiena. Arda. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Un passo dopo l'altro. Con controllo scendo. Urva. Mukha. Oh. Copra. Adho. Mukha. Svanasana. Scavo bene l'addome. Un respiro completo qui. piedi alle mani. Stendo la schiena. Inspiro. Espiro giù. Tutto sul rotolo la colonna. Inspiro. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. In. Espiro. Salgo. come una meditazione in movimento. E. Espiro giù. inspiro. Arda. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Mani a terra. Un passo dopo l'altro. Il respiro segue. Scendo. Copra. Urva. Mukha. Adho. Mukha. Sempre controllo all'addome. Schiena ben distesa. Espiro. Piedi alle mani. Stendo la schiena. Espiro. Tutto su. Inspiro. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. Salgo. E. Espiro giù. Stendo la schiena. Uttanasana. Uttanasana. Uttanasana giù. Un passo dopo l'altro. Tavola. Con controllo. Scendo a terra. Inspiro. Cobra. Came a faccia in giù. Un respiro qua. Ed espiro i piedi alle mani. Stendo la schiena. Ardha. Uttanasana. Uttanasana giù. Tutto su. Srotolo la colonna. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro su. E. Spiro. Scendo. Stendo la schiena. Ardha. Uttanasana. Uttanasana giù. Mani a terra. Un passo. Dopo l'altro. Con controllo. Scendo. In. Spiro. Cobra. Adho. Mukha. Svanasana. Un respiro. Piedi alle mani. Espiro. Stendo la schiena. Ardha. Uttanasana. Uttanasana giù. Tutto su. Occhie aperti. Inspiro. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. Salgo. E. Espiro. Scendo giù. Stendo la schiena. Ardha. Uttanasana. Uttanasana. Un passo. Dopo l'altro. Con controllo. Cobra. Urva. Mukha. Adho. Mukha. Svanasana. Un respiro. Completo qui. E poi. Espiro i piedi alle mani. Stendo la schiena. Ardha. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Tutto su. Srotolo la colonna. Mani al cuore. Espiro. Inspiro tutto su. Espiro. Scendo. Stendo la schiena. Espiro giù. Un passo dopo l'altro. Con controllo a terra. Cobra. Urva. Mukha. Aga. Mukha. Svanasana. Una respirazione completa. Qui. Espiro i piedi alle mani. Stendo la schiena. Espiro giù. Tutto su. Srotolo la colonna. Mani al cuore. Braccia lungo il corpo. Espiro. E ancora. Il corpo lavora. Lo sentite muovere. Espiro. Scendo giù. Stendo la schiena. Ardha. Uttanasana. Espiro giù. Mani a terra. Tavola. Con controllo. Scendo. Cobra. Cane a faccia in giù. Un respiro completo qui. Ed espiro piedi alle mani. Stendo la schiena. Uttanasana. Tutto su. Srotolo. Inspiro. Mani al cuore. E espiro. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. Salgo. E espiro giù. Stendo la schiena. Ardha. Uttanasana. Uttanasana. Giù un passo. Dopo l'altro. Con controllo. Coppio. Adho. Mukha. Svanasana. Allungo bene. Espiro piedi alle mani. Stendo la schiena. Inspiro. Espiro giù. Tutto su. Srotolo la colonna. Mani al cuore. Braccia lungo il corpo. E ancora. Espiro salgo. E espiro giù. Stendo la schiena. E espiro giù. Mani a terra. Un passo. Un salto. Scendo. Cobra. Urva. Mukha. Adho. Mukha. Svanasana. Allungo. Allungo bene. Inspiro. Ed espiro. Passo. Salto in avanti. Stendo la schiena. E espiro giù. Tutto su. Srotolo la colonna. Occhi aperti. Mani al cuore. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. Salgo. E espiro giù. Stendo la schiena. Arda. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Un passo dopo un'altra tavola. Con controllo. Scendo. Cobra. Urva. Unca. Adho. Uttanasana. Inspiro. Ed espiro qua. Piedi alle mani. Espiro. Stendo la schiena. Inaspiro. E espiro giù. Tutto su. Srotolo. Srotolo la colonna. E inspiro. Mani al cuore. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. Salgo. E espiro. Scendo. Arda. Uttanasana. Stendo la schiena. E espiro giù. Passo dopo l'altra tavola. Con controllo a terra. Cobra. Urva. Muka. Adho. Mukha. Svanasana. Scavo bene l'addome. Un respiro completo qui. Ed espiro. Piedi alle mani. Stendo la schiena. E giù. Tutto su. Lento. Srotolo la colonna. Inspiro. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. Inspiro. Di nuovo. Sulle braccia. Guardo le mie mani. E espiro. Lento. Scendo. Arda. Uttanasana. Uttanasana. Tavola. Con controllo a terra. Cobra. Urva. Mukha. Adho. Mukha. Svanasana. Un respiro. Completo qui. Ed espiro. Piedi alle mani. Stendo la schiena. Espiro giù. Tutto su. Srotolo la colonna. Inspiro. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. Salgo. Espiro. Scendo. Stendo la schiena. E espiro giù. Un passo dopo l'altro. con controllo a terra. Cobra. Urva. Mukha. Adho. Mukha. Svanasana. Un respiro. Un respiro. Un respiro. Un respiro. Dopo l'altro. Con controllo a terra. Inspiro. Cobra. Adho. Svanasana. Una respirazione completa qui. Ed espiro. Piedi alle mani. stendo la schiena. Ardha. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Tutto su. Srotolo la colonna. Inspiro. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. E. Espiro. Stendo la schiena. E. Uttanasana. Un passo dopo l'altro. Con controllo. Inspiro. Cobra. Adho. Mukha. Svanasana. Una respirazione completa. Chiedi alle mani. Espiro. Stendo la schiena. Inspiro. E. Espiro. Giù. Tutto su. Lento. Srotolo la colonna. Inspiro. E. Espiro. Mani al cuore. Braccia lungo il corpo. Ascoltate il vostro respiro. In. Espiro. Salvo. Niente apne. E. Espiro. Giù. Niente affanno. E. Espiro. Ardha. Uttanasana. Uttanasana. Mani a terra. Tavola. Con controllo. Scendo. Cobra. Urva. Muka. Apro il petto. Espiro. Adho. Mukha. Svanasana. Lungo bene la schiena. Piedi alle mani. Stendo la schiena. Adha. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Tutto su. Srotolo la colonna. Inspiro. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro su. Espiro. Lento scendo. Stendo la schiena. Espiro. Giù. Mani a terra. Un passo. Dopo l'altro. Con controllo. Cobra. Adho. Mukha. Svanasana. Espiro. Piedi alle mani. Ardha. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Tutto su. Inspiro. Occhi aperti. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. Salgo. E espiro giù. Stendo la schiena. Uttanasana. Giù. Mani a terra. Un passo. Dopo l'altro. Con controllo. Cobra. Adho. Kasvanasana. Allungo. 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 Bene. Espiro. Piedi alle mani. Stendo la schiena. Ardha. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Tutto su. Lento sul rotolo. La colonna. Mani al cuore. Espiro. Braccia. Corro. Inspiro. Salgo. E espiro giù. Stendo la schiena. Ardha. Uttanasana. Uttanasana. Giù. Un passo. Dopo l'altro. Con controllo a terra. Kobra. Uttanasana. Uttanasana. Un respiro qui. Piedi alle mani. Espiro. Stendo la schiena. Espiro giù. Tutto su. Srotolo la colonna. Inspiro. Espiro. Magna al cuore. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. Salgo. Espiro. Ardha. Ardha. Uttanasana. Espiro. Tavola. Con controllo giù. Kobra. Urva. Mukha. Adho. Mukha. Svanasana. Stendo bene la schiena. Un respiro. Piedi alle mani. Espiro. Ardha. Uttanasana. Stendo la schiena. Espiro giù. Tutto su. Srotolo la colonna. Inspiro. Magna al cuore. Espiro. E ancora. Inspiro. Meditazione in movimento. Espiro. Scendo. Ascoltate il respiro. In. Espiro. Ardha. Uttanasana. Uttanasana. Un passo. Un salto. Scendo. Chaturanga. Dandarsana. Curva. Mukha. Copra. Adho. Mukha. Svanasana. Un respiro qua. Schiena lunga. Udiana banda. Addome rientrato. Piedi alle mani. Espiro. Stendo la schiena. Espiro giù. Tutto su occhi aperti. Srotolo la colonna. Magna al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. E ne abbiamo fatti 40. E ancora. Inspiro. Salgo. Espiro giù. Stendo la schiena. Espiro. Uttanasana. Un passo dopo l'altro con controllo. Cobra. Urbha. Mukha. Adho. Mukha. Svanasana. Un respiro completo qui. Piedi alle mani. Espiro. Stendo la schiena. Espiro giù. Tutto su occhi aperti. Espiro. Mani al cuore. Espiro. Braccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. Salgo. E... Espiro giù. Stendo la schiena. Inspiro. E... Espiro giù. Mani a terra. Un passo dopo l'altro. Con controllo. Cobra. Adho. Mukha. Svanasana. Un respiro completo. Ed espiro piedi alle mani. Stendo la schiena. Espiro giù. Pronto sul rotolo. La colonna. Mani al cuore. Espiro. Viraccia lungo il corpo. E ancora. Inspiro. Salgo. E... Espiro. Con controllo. Giù. Stendo la schiena. Ardha. Uttanasana. Uttanasana. Un passo. Dopo l'altro. Con controllo. Scendo. govra urva muka, adho mukha svanasana, espiro piedi alle mani, ardha uttanasana, uttanasana, giù tutto sul rotolo della colonna, inspirando, mani al cuore, espiro braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro salgo, espiro lento giù, stendo la schiena, ardha uttanasana, uttanasana, giù un passo, dopo l'altro con controllo, cobra urva muka, adho mukha svanasana, respiro, respiro piedi alle mani, stendo la schiena, respiro giù, tutto sul rotolo della colonna, inspirando, mani al cuore, espiro, e ancora, inspiro salgo, espiro giù, stendo la schiena, espiro, mani a terra, un passo dopo l'altro, con controllo, cobra urva muka, adho mukha svanasana, una respirazione qui, piedi alle mani, espiro, stendo la schiena, espiro giù, tutto sul rotolo della colonna, inspiro, mani al cuore, espiro, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro salgo, espiro giù, stendo la schiena, ardha uttanasana, uttanasana, giù un passo, dopo l'altro, con controllo, cobra urva muka, adho mukha svanasana, inspiro, inspiro, ed espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, espiro giù, tutto sul rotolo della colonna, inspiro, espiro, mani al cuore, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro salgo, espiro giù, spiro, stendo la schiena, ardha uttanasana, uttanasana, mani a terra, un passo dopo l'altro, con controllo, cobra, adho mukha svanasana, abdome rientrato, una respirazione completa qui, espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, espiro giù, tutto sul rotolo della colonna, inspiro, mani al cuore, braccia lungo il corpo, e ancora, salgo, espiro giù, stendo la schiena, espiro giù, mani a terra, tavola, con controllo, scendo, cobra, adho mukha svanasana, una respirazione completa, una respirazione completa, ed espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, espiro giù, tutto sul rotolo, inspirando, mani al cuore, espiro, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro salgo, e espiro giù, stendo la schiena, espiro, mani a terra, un passo dopo l'altro, un passo dopo l'altro, con controllo, scendo, cobra, urba mukha, adho mukha svanasana, un respiro completo qui, piedi alle mani, espiro, stendo la schiena, espiro giù, tutto sul rotolo della colonna, inspiro, mani al cuore, espiro, braccia lungo il corpo, inspiro, salgo, espiro, scendo, una meditazione in movimento, inspiro, espiro, uttanasana, mani a terra, un passo dopo l'altro, un passo dopo l'altro, con controllo, giù, cobra, urba mukha, adho mukha svanasana, inspiro ed espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, espiro giù, tutto sul rotolo della colonna, inspiro, mani al cuore, e espiro, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro, salgo, espiro giù, inspiro, stendo la schiena, e espiro giù, tavola, con controllo, inspiro, cobra, adho mukha svanasana, inspiro ed espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, espiro giù, tutto sul rotolo della colonna, inspiro, mani al cuore, espiro, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro, salgo, espiro giù, arda uttanasana, uttanasana, passo un salto, cobra urba mukha, adho mukha svanasana, un respiro completo qui, ti ricordo che se è un po' troppo sostenuto il ritmo, puoi tranquillamente riposare in balasana, vai a riprendere, se preferisci, inspiro, espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, arda uttanasana, uttanasana giù, tutto sul rotolo della colonna, inspirando, mani al cuore, espiro, braccia lungo il corpo, ancora, inspiro su, espiro, scendo, stendo la schiena, ed espiro giù, mani a terra, un passo dopo l'altro, con controllo, cobra, e cane a faccia in giù, respiro qua, piedi alle mani, espiro, stendo la schiena, e giù, tutto sul lento, sul rotolo, inspirando, mani al cuore, espiro, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro, salgo, e espiro lento giù, stendo la schiena, arda uttanasana, uttanasana giù, un passo dopo l'altro, con controllo, inspiro, cobra urba mukha, adho mukha svanasana, una respirazione, ed espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, espiro giù, tutto sul rotolo, la colonna, mani al cuore, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro, espiro giù, ascoltate il corpo, che si muove, inspiro, arda uttanasana, espiro giù, uttanasana, ascoltate il respiro, tavola, con controllo, giù, inspiro, cobra, cane a faccia in giù, ascoltate le parti del corpo che si muovono, espiro, piedi alle mani, inspiro, arda uttanasana, uttanasana giù, lentamente srotolo la colonna, inspiro, mani al cuore, espiro, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro, espiro giù, stendo la schiena, e spiro giù, un passo dopo l'altro, con controllo, inspiro, cobra, adho mukha svanasana, inspiro, guardo il mio ombelico, espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, arda uttanasana, uttanasana giù, tutto sul srotolo la colonna, inspiro, mani al cuore, espiro, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro, salgo, e spiro giù, stendo la schiena, arda uttanasana, uttanasana giù, passo dopo l'altro, con controllo a terra, cobra, adho mukha svanasana, e spiro, piedi alle mani, inspiro, stendo la schiena, e spiro giù, tutto sul srotolo la colonna, e spiro, mani al cuore, e spiro, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro, salgo, e spiro giù, arda uttanasana, uttanasana, mani a terra, un passo, dopo l'altro, scendo, cobra, urva, adho mukha svanasana, respiro, ed espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, arda uttanasana, uttanasana giù, tutto sul srotolo, inspiro, spiro, mani al cuore, e spiro, braccia lungo il corpo, inspiro, salgo, mani unite, e spiro, uttanasana, arda uttanasana, uttanasana giù, passo dopo l'altro, tavola, con controllo, scendo, cobra, urva, mukha, adho mukha svanasana, spiro, e spiro, e spiro, piedi alle mani, stendo la schiena, e giù, tutto sul srotolo, inspiro, mani al cuore, braccia lungo il corpo, e ancora, e spiro su, guardo le mie mani, e spiro, scendo, e spiro la schiena, e spiro giù, mani a terra, un passo dopo l'altro, scendo con controllo, cobra, urva, mukha, adho mukha svanasana, una respirazione qui, piedi alle mani, e spiro, spiro la schiena, e spiro giù, tutto sul srotolo, la colonna, occhi aperti, mani al cuore, braccia lungo il corpo, inspiro, salgo, e spiro, lento scendo, stendo la schiena, e spiro giù, mani a terra, un passo, dopo l'altro, con controllo, in, spiro, cobra, adho mukha svanasana, un respiro qua, ed espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, arda uttanasana, uttanasana, giù, tutto sul srotolo, la colonna, inspiro, mani al cuore, espiro, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro, salgo, e spiro giù, stendo la schiena, arda uttanasana, uttanasana, giù, un passo, dopo l'altro, con controllo, scendo, cobra, urvamukha, adho mukha svanasana, un respiro qua, espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, espiro giù, tutto sul srotolo, la colonna, inspiro, mani al cuore, espiro, braccia lungo il corpo, e ancora, in, spiro, salgo, e spiro giù, stendo la schiena, arda uttanasana, espiro, mani a terra, un passo, dopo l'altro, con controllo, scendo, in, spiro, cobra, scale, a faccia in giù, una respirazione qui, ed espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, arda uttanasana, e spiro giù, tutto sul srotolo, la colonna, inspiro, mani al cuore, espiro, braccia lungo il corpo, in, spiro, sulle braccia, e spiro giù, stendo la schiena, arda uttanasana, uttanasana, giù, salto, un passo dopo l'altro, cobra, urvamukha, adho, un respiro completo qui, se conoscete ovviamente la respirazione ujjayi, perché siete avanzati, usate la respirazione ujjayi, ma l'avreste già usata, espiro, piedi alle mani, inspiro, stendo la schiena, e spiro giù, tutto su, lentamente, occhi aperti, mani al cuore, respiro, braccia lungo il corpo, in, spiro, su, e spiro, scendo, stendo la schiena, e spiro giù, un passo dopo l'altro, con controllo, cobra, urvamukha, adho mukha svanasana, e spiro, piedi alle mani, stendo la schiena, arda uttanasana, uttanasana, giù, tutto su, srotolo la colonna, e spiro, mani al cuore, e spiro, braccia lungo il corpo, e ancora, e spiro su, e spiro, con controllo, scendo, stendo la schiena, e spiro giù, un passo dopo l'altro, scendo a terra, cobra, urvamukha, adho mukha svanasana, inspiro, ed espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, arda uttanasana, uttanasana, giù, tutto su, srotolo la colonna, e spiro, mani al cuore, spiro, braccia lungo il corpo, e ancora, e spiro giù, arda uttanasana, e spiro giù, tavola, con controllo a terra, cobra, urvamukha, adho mukha svanasana, espiro, piedi alle mani, arda uttanasana, uttanasana, giù, tutto su, srotolo la colonna, e spiro, mani al cuore, e spiro, braccia lungo il corpo, e ancora, e spiro giù, spendo la schiena, uttanasana, tavola, con controllo a terra, spiro, inspiro, cobra, adho mukha svanasana, e spiro, piedi alle mani, inspiro, stendo la schiena, e spiro giù, tutto su, srotolo la colonna, e spiro, occhi aperti, e spiro, mani al cuore, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro, e spiro giù, spendo la schiena, ed espiro, mani a terra, un passo dopo l'altro, con controllo, inspiro, cobra, adho mukha svanasana, e spiro, piedi alle mani, arda uttanasana, uttanasana, giù, tutto su, srotolo la colonna, e spiro, mani al cuore, e spiro, braccia lungo il corpo, e ancora, e spiro, e spiro, e spiro giù, spiro, inspiro, arda uttanasana, uttanasana, giù, mani a terra, un passo dopo l'altro, scendo con controllo, cobra, urva mukha, adho mukha svanasana, come una meditazione, in movimento, inspiro, ed espiro, piedi alle mani, ascoltate il corpo, inspiro, stendo la schiena, e spiro giù, il respiro, tutto su lento, mani al cuore, braccia lungo il corpo, e ancora, e spiro, e spiro giù, stendo la schiena, arda uttanasana, uttanasana, mani a terra, un passo dopo l'altro, con controllo, cobra, urva mukha, adho mukha svanasana, spiro, ed espiro qua, piedi alle mani, stendo la schiena, e spiro giù, tutto su il rotolo, la colonna, e spiro, mani al cuore, e spiro, braccia lungo il corpo, e ancora, e spiro giù, spiro, stendo la schiena, e spiro, mani a terra, un passo dopo l'altro, con controllo, inspiro, cobra, adho mukha svanasana, piedi alle mani, e spiro, stendo la schiena, non dimenticatevi l'addome, e spiro giù, tutto su, srotolo, occhi aperti, spiro, mani al cuore, e spiro, braccia lungo il corpo, e ancora, e spiro, e spiro giù, e spiro giù, stendo la schiena, e spiro, mani a terra, un passo dopo l'altro, con controllo, e spiro, cobra, adho mukha svanasana, e spiro, piedi alle mani, inspiro, stendo la schiena, e spiro giù, tutto su, srotolo la colonna, e spiro, mani al cuore, braccia lungo il corpo, e spiro, su, e spiro, scendo, stendo la schiena, arda uttanasana, uttanasana giù, un passo dopo l'altro, con controllo, e spiro, cobra, adho mukha svanasana, una respirazione qui, piedi alle mani, e spiro, stendo la schiena, e spiro giù, tutto su, occhi aperti, e spiro, mani al cuore, e spiro, braccia lungo il corpo, e ancora, e spiro, salgo, e spiro, lento scendo, stendo la schiena, arda uttanasana, uttanasana, una mani a terra, un passo dopo l'altro, con controllo, cobra, adho mukha svanasana, stendo, stendo, stendo bene, piedi alle mani, e spiro, arda uttanasana, uttanasana giù, tutto su, rotolo la colonna, e spiro, mani al cuore, e spiro, braccia lungo il corpo, e spiro, salgo, e spiro giù, stendo la schiena, arda uttanasana, uttanasana, mani a terra, un passo dopo l'altro, con controllo, inspiro, cobra, cane, a faccia, in giù, stendo bene la schiena, piedi alle mani, e spiro, inspiro, guardo davanti a me, e spiro giù, tutto su, rotolo la colonna, e spiro, mani al cuore, spiro, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro su, e spiro, scendo, spiro, spiro, stendo la schiena, e spiro giù, un passo dopo l'altro, con controllo alla perna, ed espiro, cane a faccia in giù, una respirazione, piedi alle mani, e spiro, stendo la schiena, e spiro giù, tutto su, rotolo, e spiro, mani al cuore, e spiro, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro su, e spiro lento, scendo, stendo la schiena, e spiro giù, un passo salto, chaturanga dandasana, urvamukha, adomukhasvanasana, una respirazione completa qui, e spiro piedi alle mani, ancora inspiro, stendo, e spiro giù, tutto su, rotolo, e spiro, mani al cuore, e spiro, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro su, e spiro, scendo, stendo la schiena, e spiro giù, mani a terra, un passo dopo l'altro, con controllo, cobra, urvamukha, adomukhasvanasana, e spiro piedi alle mani, stendo la schiena, e spiro giù, tutto su, occhi aperti, e spiro, mani al cuore, e spiro, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro, salvo, e spiro giù, stendo la schiena, ardavuttanasana, uttanasana, gimpasso dopo l'altro, con controllo, cobra, urvamukha, adomukha, non dimenticate l'addome, stendo la schiena, e spiro piedi alle mani, ardavuttanasana, uttanasana, giù, tutto su, srotolo la colonna, e spiro, mani al cuore, e spiro, e ancora, inspiro su, guardo le mie mani unite, e spiro, scendo, ardavuttanasana, uttanasana, giù, come una meditazione in movimento, cobra, urvamukha, ascoltate il respiro, ascoltate il corpo, e spiro, piedi alle mani, stendo la schiena, e spiro, giù, tutto su, srotolo la colonna, occhi aperti, mani al cuore, braccia, lungo il corpo, e ancora, in, es, in, es, tavola, espiro giù, in, espiro, adomukha, spiro, piedi alle mani, stendo la schiena, e spiro, giù, tutto su, srotolo, occhi aperti, mani al cuore, braccia, lungo il corpo, e ancora, in, es, salgo, e spiro, giù, stendo la schiena, ed espiro, giù, un passo, dopo l'altro, con controllo, cobra, urvamukha, adomukha, svanasana, piedi alle mani, stendo la schiena, e spiro, giù, tutto su, srotolo la colonna, e spiro, mani al cuore, braccia, lungo il corpo, e ancora, in, es, salgo, e spiro, giù, stendo la schiena, ed espiro, tavola, con controllo, a terra, cobra, urvamukha, adomukha, svanasana, e spiro, piedi alle mani, stendo la schiena, e spiro, giù, utanasana, tutto su, srotolo, mani al cuore, e spiro, braccia, lungo il corpo, e ancora, in, es, salgo, e spiro, utanasana, arda utanasana, utanasana, tavola, con controllo, scendo, cobra, adomukha, svanasana, ispiro, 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 piedi alle mani, stendo la schiena, ispiro, giù, tutto su, srotolo la colonna, ispirando, mani al cuore, ispiro, braccia, lungo il corpo, e ancora, in, es, salgo, e spiro, giù, stendo la schiena, e spiro, giù, un passo, dopo l'altro, con controllo a terra, spiro, ispiro, cobra, adomukha, svanasana, ispiro, piedi alle mani, stendo la schiena, ispiro, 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 giù, tutto su, srotolo, mani al cuore, ispiro, braccia, lungo il corpo, e ancora, in, es, salgo, ispiro, giù, stendo la schiena, ispiro, mani a terra, un passo, dopo l'altro, con controllo, cobra, adomukha, svanasana, ispiro, ispiro, piedi alle mani, stendo la schiena, ispiro, giù, tutto su, srotolo, occhi aperti, mani al cuore, ispiro, braccia, lungo il corpo, ispiro, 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 uttanasana, ardha uttanasana, uttanasana, un passo dopo l'altro, scendo, con controllo cobra, adomukha, svanasana, ispiro, ispiro, piedi alle mani, stendo la schiena, ispiro, giù, tutto su, srotolo, la colonna, ispiro, mani al cuore, ispiro, braccia, lungo il corpo, ispiro, salgo, ispiro, giù, stendo la schiena, ispiro, un passo, un salto, scendo, cobra, urvamukha, adomukha, svanasana, ispiro, ispiro, ed ispiro, piedi alle mani, stendo la schiena, ardha uttanasana, uttanasana, giù, tutto su, srotolo, ispiro, ispiro, mani al cuore, braccia, lungo il corpo, un respiro completo qui, e andiamo, ispiro, su, ispiro, mani a terra, stendo la schiena, ispiro, giù, un passo dopo l'altro, con controllo, cobra, urvamukha, adomukha svanasana, piedi alle mani, ardha uttanasana, uttanasana, tutto su, ispiro, samasdhi, e ancora, ispiro, e ispiro, giù, uttanasana, ardha uttanasana, uttanasana, tavola, scendo, cobra, urvamukha, adomukha, ispiro, ispiro, piedi alle mani, ardha uttanasana, uttanasana, tutto su, occhi aperti, ispiro, mani al cuore, ispiro, samasdhi, ispiro, salgo, ispiro, uttanasana, ardha uttanasana, uttanasana, tavola, un controllo, scendo, cobra, urvamukha, adomukha, piedi alle mani, stendo la schiena, e giù, tutto su, ispiro, mani al cuore, samasdhi, ispiro, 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 uttanasana, ardha uttanasana, uttanasana, un passo dopo l'altro, scendo con controllo, cobra, adomukha, svanasana, piedi alle mani, ispiro, stendo la schiena, ispiro, ispiro giù, tutto su, srotolo, ispiro, mani al cuore, samasdhi, ispiro, salgo, ispiro, giù, stendo la schiena, ispiro giù, un passo dopo l'altro, scendo con controllo, cobra urva muka, ado muka spanasana, inspiro, espiro piedi alle mani, stendo la schiena, espiro giù, tutto su, srotolo la colonna, mani al cuore, espiro, braccia lungo il corpo, e ancora inspiro su, espiro scendo, stendo la schiena, espiro giù un passo e dopo l'altro con controllo, inspiro, ado muka spanasana, espiro, inspiro, piedi alle mani, espiro, arda utanasana, utanasana giù, tutto su, occhi aperti, inspiro, mani al cuore, espiro, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro, salgo, espiro, utanasana, arda utanasana, utanasana, mani a terra, tavola, con controllo, scendo, cobra urva muka, ado muka spanasana, aspiro, ed espiro piedi alle mani, stendo la schiena, ed espiro giù, tutto su, srotolo la colonna, inspiro, espiro, mani al cuore, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro, salgo, espiro giù, stendo la schiena, ed espiro, scendo, con controllo, con controllo, tavola, cobra urva muka, ado muka spanasana, allungo bene la schiena, piedi alle mani, stendo la schiena, ed espiro, giù, tutto su, srotolo la colonna, inspiro, mani al cuore, e spiro, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro, salgo, e spiro giù, arda utanasana, utanasana, un passo dopo l'altro, con controllo, scendo, cobra urva muka, ado muka spanasana, inspiro, inspiro, espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, e spiro giù, tutto su, srotolo la colonna, mani al cuore, samastitì, e ancora, inspiro, e spiro giù, utanasana, arda utanasana, utanasana, passo, salto, cobra urva muka, ado muka spanasana, ascoltate le differenze, ascoltate il corpo, il respiro, piedi alle mani, stendo la schiena, e spiro giù, tutto su, srotolo la colonna, e spiro, mani al cuore, e spiro, samastitì, andiamo, e spiro, e spiro, utanasana, mani a terra, e ci arrivate quasi, arda utanasana, utanasana, tavola, con controllo giù, cobra urva muka, ado muka spanasana, inspiro, piedi alle mani, e spiro, stendo la schiena, e spiro giù, tutto su, srotolo la colonna, e spiro, mani al cuore, samastitì, e ancora, e spiro, salgo, e spiro giù, stendo la schiena, ed espiro giù, tavola, con controllo, cobra urva muka, ado muka spanasana, inspiro, ed espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, arda utanasana, utanasana, giù, tutto su, srotolo la colonna, mani al cuore, samastitì, e ancora, inspiro, salgo, e spiro giù, stendo la schiena, e spiro giù, un passo, e poi l'altro, con controllo a terra, inspiro, cobra, ado muka spanasana, inspiro, ed espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, e utanasana giù, tutto su, inspirando, mani al cuore, samastitì, e ancora, inspiro, inspiro, e spiro giù, stendo la schiena, e spiro giù, un passo, dopo l'altro, con controllo, cobra urva muka, ado muka spanasana, inspiro, ed espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, ed espiro giù, tutto su, srotolo la colonna, e spiro, mani al cuore, e spiro, samastitì, e ancora, e spiro, guardo le mie mani, e spiro giù, stendo la schiena, e spiro, mani a terra, un passo, dopo l'altro, con controllo, cobra urva muka, ado muka spanasana, e spiro, e spiro, e spiro, e spiro, e spiro giù, tutto su, srotolo la colonna, e spiro, mani al cuore, samastitì, e ancora, e spiro, salgo, e spiro giù, stendo la schiena, utanasana, di nuovo, tavola, con controllo, cobra urva muka, ado muka spanasana, inspiro, ed espiro, e spiro, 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 stendo la schiena, arda utanasana, utanasana, giù, tutto su, srotolo la colonna, mani al cuore, samastitì, e ancora, e spiro, salgo, e spiro giù, stendo la schiena, e spiro, mani al terra, tavola, con controllo, inspiro, cobra, ado muka spanasana, inspiro, ed espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, e giù, tutto su, srotolo, inspiro, mani al cuore, e spiro, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro, inspiro, e spiro, e spiro, scendo, stendo la schiena, ed espiro giù, un passo dopo l'altro, con controllo, inspiro, cobra, cane, a faccia in giù, allungo bene la schiena, piedi alle mani, e spiro, stendo la schiena, arda utanasana, utanasana giù, tutto su, srotolo, inspiro, mani al cuore, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro, salgo, e spiro, scendo, stendo la schiena, e spiro giù, passo dopo l'altro, con controllo, inspiro, cobra, e spiro, ado muka spanasana, inspiro, ed espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, e spiro giù, tutto su, srotolo la colonna, inspiro, mani al cuore, braccia lungo il corpo, e ancora, inspiro, ed espiro, scendo, stendo la schiena, ed espiro giù, un passo dopo l'altro, con controllo, scendo, inspiro, cobra, ado muka spanasana, inspiro, mi allungo, espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, ed espiro giù, tutto su, srotolo la colonna, inspiro, mani al cuore, espiro, braccia lungo il corpo, inspiro, salgo, e spiro giù, stendo la schiena, ed espiro, mani a terra, un passo dopo l'altro, con controllo, scendo, inspiro, cobra, ado muka spanasana, inspiro, ed espiro, piedi alle mani, stendo la schiena, e spiro giù, tutto su, srotolo la colonna, inspiro, mani al cuore, espiro, braccia lungo il corpo, e andiamo, inspiro, e spiro giù, stendo la schiena, ed espiro, scendo, vado, chaturanga dandasana, urva muka o cobra, ado muka spanasana, un respiro completo qui, piedi alle mani, e spiro, stendo la schiena, ed espiro giù, tutto su, srotolo la colonna, mani al cuore, e spiro, braccia lungo il corpo, abbiamo gli ultimi otto, inspiro, e spiro giù, stendo la schiena, e spiro giù, passo dopo l'altro, scendo, con controllo, cobra urva muka, ado muka spanasana, chiedi alle mani, inspiro, e uttanasana, tutto su, salgo, occhi aperti, samastiti, e ancora inspiro, salgo, e spiro giù, stendo la schiena, ed espiro uttanasana, un passo dopo l'altro, con controllo, cobra urva muka, ado muka spanasana, inspiro, e spiro piedi alle mani, arda uttanasana, uttanasana giù, tutto su, srotolo la colonna, e inspiro, mani al cuore, braccia lungo il corpo, e ancora, e spiro salgo, e spiro giù, stendo la schiena, e spiro uttanasana, tavola, con controllo, scendo, cobra urva muka, ado muka spanasana, inspiro, ed espiro piedi alle mani, stendo la schiena, e spiro giù, tutto su, srotolo, samastiti, e ancora, e spiro salgo, e spiro giù, uttanasana, arda uttanasana, uttanasana, tavola con controllo, cobra urva muka, ado muka spanasana, inspiro, piedi alle mani, e spiro, arda uttanasana, uttanasana giù, tutto su, srotolo la colonna, e inspiro, mani al cuore, samastiti, e ancora, inspiro su, e spiro scendo, con controllo, stendo la schiena, e spiro giù, un passo dopo l'altro, cobra urva muka, ado muka spanasana, inspiro, ed espiro piedi alle mani, stendo la schiena, e spiro giù, tutto su, srotolo la colonna, mani al cuore, samastiti, e ancora, inspiro, ed espiro scendo, stendo la schiena, ed espiro giù, tavola, con controllo, cobra urva muka, ado muka spanasana, espiro piedi alle mani, arda uttanasana, uttanasana giù, tutto su, srotolo la colonna, mani al cuore, braccia nel colpo, e ancora, e spiro, ed espiro giù, stendo la schiena, e spiro, tavola, con controllo scendo, cobra urva muka, ado muka spanasana, piedi alle mani, inspiro, arda uttanasana, espiro giù, tutto su, srotolo, samastiti, l'ultimo, inspiro, uttanasana, arda uttanasana, chakuranga dandasana, urva muka, ado muka, svanasana, un respiro qua, inspiro dal naso, fuori l'area della bocca, poi porto un ginocchio, e poi l'altro a terra, mi porto in balassana, con le mani e i piedi, dieci respiri, con la fronte a terra, rimango, in ascolto, dieci respiri, poi lentamente porto le mani ai lati delle ginocchia, apro gli occhi, li porto a sedere in una posizione comoda, a galle incrociate, nel centro del cappettino, porto le mani in appoggio, sulle mie ginocchia, e chiudo per qualche istante gli occhi, ascolto la mia colonna, il mio respiro, se ne sento un bisogno, posso anche terminare in shavasana, distendendomi a terra per qualche minuto, per chi vuole concludere in diretta, terminiamo la pratica, intonando per tre volte la sillaba sacra om, immaginando che questa vibrazione, parta dai nostri chakra alti, dal centro del petto, della gola o del terzo occhio, immaginiamo di portare attenzione, in un di questi tre punti, se voglio le mani in mudra, la mia scelta, faccio qualche respiro profondo, e poi espiriamo, e poi espiriamo, in un spiro, in un spiro, Lettamente corto le mani unite al cuore e apro gli occhi per guardare il mio modo. Il pollice alla pro al cuore. Namaskar. Vi ringrazio. La diretta con i 108 saluti al sole termina qua. Ma adesso, mentre chiudo la diretta su Facebook, inizierà la meditazione collettiva con una lettura dei maestri da parte di Shreya. Vi ringrazio per averci seguito e vi aspettiamo tra due secondi con la prossima diretta. Grazie. Grazie. Grazie.